Allora, devi scusarmi, non aver te l'ho detto, ma tu anche non avevo chiesto, no, un momento. Allora, devi sapere che giorni ho sonno, quanti? Ho sonno, c'è. Ho sonno, tre sonno, a 100 tonni lo so, come non lo so? A 100 tonni, a 100 tonni, guarda. Allora, devi sapere che circa tre giorni ho sonno, e a parte del sogno, niente potrò di meno che chi il Signore del deserto. E non avevi bevuto? E mi disse, tu, grandissimo, e... E' un po' di merda, un uomo che minchia mia legge a te, ma il sole di mare è passato, papà, dai che stai paghi, ti ti votano. Grandissimo, e lei, vieni alla montagna sacra, e ti dirò la verità, tutta la verità, e lei, vieni alla notri.